Conto più a tre Uno, due, tre Oh, bravo! Trovate aranciale di anelli, costa solo un quarto di dollaro Guardate com'è facile, potete vincere tutti E ora, per il mio clamoroso finale Kemal si addice ai fragili e ai deboli di cuore Ecco a voi il mio numero, le fauci della morte Dai ora, dillo, dillo Held, usa il tuo potere inusitato per salvarmi da questo stato disperato Non ti accadrà nulla di male, alla casa Aiuto, aiuto! Da grande farò l'attrice Grazie a tutti! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.